SEMBRA CHE CI DOBBIAMO DIVIDERE Fenix, tu e Carmine andate a sinistra, Tom e io andiamo a destra Ehi signore Andi SEMBRA CHE CI DOBBIMO DIVIDERE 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 E' un altro nido dietro l'angolo Con un ricoglitore, a destra Eliminatelo per primo SEMBRA CHE CI DOBBIMO DIVIDERE SEMBRA CHE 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 DOBBIMO DIVIDERE Subtemprima, radio, passo Ricevuto Dom, Fenix Cercate una via d'accesso Carmine e io vi copriamo le spalle E gli altri? Ti salviamo se possiamo Andiamo. Hai visto? Stai ricaricando! Bellum! Vado a combattere! Vado a combattere! Vado a combattere! E' il prossimo! Vado a combattere! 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 Si inceppa sempre! Listo! Cecchino! Vado a combattere! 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 Vado a combattere!